Gian Marco Tocco con la webcam vi dice che fino alle 23.59 questa sera c'è l'offerta di Level Up ancora in corso quella dei bundle, c'è il mio bundle direttamente sul sito che avete in descrizione, il bundle Blur dove c'avete due gusti, vero c'ho? Che gusti so? Anguria che è il mio preferito e uno invece che è uno dei best seller di Level Up che è Galaxy, ce l'avete già scontati proprio dal sito e con il codice sconto Blur Gian Marco Tocco mettila qui visto che oggi ti ha editi da solo C'avete anche il 15% di sconto in più, fino alle 23.59 Regà, se fate gli acquisti o se li avete fatti in queste settimane, in questo ultimo mese mandatemi gli screen su Blur's 7, mo oggi tanto fino alle 19 non c'ho cazzo da fare devo andare a correre alle 19 ma prima delle 19 non c'ho niente da fare Passerò la mia giornata su Twitter per vedere se oggi veniamo bombardati e su Instagram per seguirvi, su Blur's 7 però mandate visto che mo c'ho di nuovo l'account, mi raccomando ci avete fino alle 23.59 brutti porci, correte Ciuffa ciuffa Giammo Che schifo, porco Dio Guarda, sono tre giorni che scureggio come un il cortisone, bravi mi fa scureggiare come uno proprio come uno Beh, però, no, può essere eppure quello ti gonfia non sapevo ti gonfiasse di aria pensavo ti gonfiasse solo Ma ti giuro, cioè, ma porca troia ma poi battiamo un sonore Capito, cioè, non è che C'è l'ho presente Ma ricordo, però, non la famo da 15-18 questa, eh La tengo con me solo quando succede qualche cazzo non so, perché ne so che magari è stata male quindi guardo, controllo Ma senti che musica, tipo The Weekend, 18 punti Sabino Bari sta guardando Cazzo, qui più che altro se Trolli è finita non c'è sta C'è quello C'è uno che Aspetta, Marzo, fammi indovinare Arancione Sì, sì È entrato un attimo Potrebbe, potrebbe essere che l'ho toccato, eh Potrebbe essere, però Mamma mia, Marzone Top drifter, Francesco Dabari Ando sta andando a quello Ammazza che fioderà Guagnazzazza Ma ti ricordi pure come baggalla sta pista No, non è quello che c'è il modo per tipo L'Ele, l'Ele, sì, sa come rompere la mappa Che praticamente invece di entrare nel buco Vai dritto E prendi solo il checkpoint all'uscita Cerca il vandalo della matassa Bello, sexy, elegante Guarda che ovviamente adesso prenderò anche mia madre O vedi l'Ele che fa O vedi l'Ele che fa Mamma mia, Litas finale Mamma mia, full Litas No, l'Ele sa la porta a casa, by the way Too much, too much intelligente Ma c'è Raiz, sta a passo Oh, porco Dio Oh, mi dispiace Bravo, Marzoso, terzo Mossa dell'antico No, ho preso uno, ho preso uno Mi dispiace tantissimo No, è finita Eccola Da Bari, da Bari Mortacci 2 Però, porco Dio Ma lo sai però Sono la tua ottava vittima Ma che dici? Porco Dio Hai ucciso pure mia madre in sta pista Niente, qua non toccherò L2 per tutto il giro Il new jumper E che? Ha vinto l'Ele Ho tutta la gara terza Arrivo diciottesimo Il maestro quinto dopo cattistruppo pure mia madre Ma la Giamma ne ho toccati due Porco Dio, arrivo diciottesimo Poi il tuo toccato Quando ho preso a te pure io mi sono schiampato Tutto questo perché per due volte non ho fatto il cut Quello tutto sulla testa Sette mesi ti ha regalato Vabbè Rocco da ban però eh Sono full elenco rossa Eh secondo me sì Tipo questa non me la ricordo Ma la ricorderai grande mappa rossa sinceramente Ah uno mi ha già colpito però è finita per me Scialla scialla Il FIFA Vabbè Manu fai schifo al cazzo Porco Dio Manu Incredibile il toccus Si deve subito rifà Cioè qui l'unico modo per rifà Se subito vince sta gara Ma oggi ho scoperto una cosa che Probabilmente è un mega vecchia Ma Rihanna è incinta Io non lo sapevo Mi sono sentito tipo vecchissimo Mi sono sentito Purtroppo si è buco il preservativo Certo io Sai Penso di Uomo arancione Di che? Chi sta? Kenny West mi sa? Oddio l'ho buttato fuori Uomo arancione Ah indovina chi è primo Ah no Chi ha fatto il miglior giro Amarri il bosniaco Sto detto quello vive guidando Però Ti ricordi sempre Che le cose dove soffri di più Sono quelle a cui poi tieni di più Quindi più soffri Ma non è vero Perché quando finivano la weekend league Non ero Ma che cazzo Ma che cazzo Boom baby Bye Boom No non fate vincere Tedesco De Calogero Ve prego eh Cioè tutto Ma non fate vincere Calogero Che me va bene Veramente mi faccia andare bene Qualsiasi cosa Ma non Calogero Che vince il game A più della mignotta No Iapo Non fare fenomeno eh Iapo io so buono Ragazzi ma ha rivinto Lele Mi sa che tocca Cominciare Per una volta Che faccio Patrick Vira Porco dio Quello ci arriva al contrario Arcoso Avevo fatto Avevo fatto Colladera Ma l'avevo fatto Ma c'è tipo Ma Ma un cantante Tipo che Che canta bene Io Usa il blanco Matta Ma sei scemo No Gianmarco Piacere Arzio una volta Ho chiesto a mio padre Se mi poteva Comprare coriandoli E mi ha detto De no Perché poi li buttavo tutti Facciamo Ma che ti è successo Sbattuto la testa Marzo Ma questo è GTRP Non è la testa Oh Questo ma rotto Ma rotto Questo ma rotto Il cazzo Porco dio eh Tutte le gare Sono rosso nere Ma che cazzo Ci hanno Forza Milan Voi dove l'hai visto Rosso nero Dietro di noi Marzo È tipo full Rosso nero Ah è vero Vabbè Ma è perché il tubo È un preset Già Ok Mi ha buttato fuori Maurigno Dili subito Se deve morire Maurigno Maurigno No Maurigno Comunque non sono una bella figa Da montare Porco di dio Chi è che mi è salito Ah è Wagna Zazza Wagna Zazza C'è Zazzo Ma no Marzo Marzo è che Pensavo ti mancassero Duperette Tu ho mandato Porco dio Mi fanno fare un salto A questo Clamor Che bello Sì Sono ventesimo Scialla zio Ah Sono uscito dal Tranquillo Sono uscito anch'io Frate Ma sì Ma mo No Stavarta lo dirò Porco dio Non me ne frega il cazzo Madonna Sono virato Porco dio Di mamma Evo faccio io L'elenco Passavo Ma scivola da bari Me fai morire Me fai Madonna Fai una cosa Sì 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 E vai C'è la mamma Che è una troia Bravo Che puttana clamorosa Che è tua madre Sasi omega A me sti gare Mi danno passivo Perché quando ci stanno i tubi Tu non riesci a capire Che posizione sei Cioè perché tutto fa cappato Mo' io so quarto Ma non posso mai essere quarto Mi hanno annichilito 18 volte Mi hanno annichilito Ragazzi ma sono secondo davvero Ma chi è primo Di fuzzeriz Di fuzzeriz Sì Vabbè ragazzi Sì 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 Di più Di più Di più Di più Madonna Che culo Andi Manu Gamer Sì Voglio parlare Parla Parla No Non tanto Me va No No Non mi devo Cazzo Boom Cioè Marza Davanti a me Porco Dio Perché Che chiesa è buggata subito Vaffanculo Che gioco di merda Porco Dio Eh I punti potevano essere Da Roma Porco Dio Perché mi hai dovuto Chiavare la macchina in culo Non è che l'ho fatto apposta Si è fermato tutto insieme Teoricamente Puoi anche Ma pure partecipa dal mio Come ti ho fatto fare prima Marzo Dagli amici Eh ma non l'ho fatto prima Alla fine Perché non c'era Eh no Non c'ha Perché c'era Che soffi Ah ecco Gruppo di gioco Eccolo qua Oh la mare Ai rotti coglioni Ai rotti coglioni Ai rotti coglioni Lo sai com'è Lo sai com'è Se tu Se sbagli E ne lanciati Già marca Dili che ho un coglione Cosa deve succedere Porco Dio Perché che ha detto Che è bannato Ha detto Eh ma no Ma ha scritto sei volte Mi ha traumatato Perché ho scritto Che è stato ridicolo Quello che ha fatto E grazie Che cosa aspettavi Ti ha ragione Peppa Adesso sto po' La tre Vuoi streamare Tu Ma sto proprio trollando Questa la potevo vincere Tipo a mani basse Poi C'era Guarda Tu hai Tu hai Così Ho sentito Ho Ho rivisto Le immagini Del romics Porco Dio Ma tu dove andrà No Porco Dio Ho sbagliato Dai ma zì Ma l'ho trollata Sette volte Sto partire Ero tipo Primo 8000 8000 cose Di stacco Sono costretto A lasciare quelle casuali Perché se non metto Quelle casuali Effettivamente Partono C'è quelle che ho messo Insieme Sono tutti Più o meno Dello stesso genere Quindi te becchi Tipo 50 canzoni italiane Sta zitto Francesco Dabbari Allora Allora Posso ancora perdere La terza posizione Posso trollare Tutto all'ultima gara Vado fuori di melone E lei È grande gara Ovale lunghissima Questa me la ricordo Questa è un bel tumore Però mi rilassa Madonna zazzo Però manca a far così Corri da qua Corri Dammi subito la scia Brava puttana Guarda quanto Mi dovrà attaccare Qualcuno Guarda quanto Mi dovrà attaccare Qualcuno Qualcun altro Si toccherà E poi ci andrò di mezzo Io Guarda che vita di merda E a proposito Di Driveness E a proposito Di potenza E Noi restiamo Affamati Noi divoriamo Lo mettiamo nel nostro lavoro Lo mettiamo nelle nostre ore E poi alla fine Prendiamo ciò che è nostro Grande la roccia Oggi ho fatto In stream da Sofia Marzo Ho fatto delle fettuccine Alfredo Clamorose Alfredo? No Alfredo Alfredo Che schifo Ma è vomitevoli Però si Mi sono venute veramente craziness Alfredo è la pasta Che spacciano per italiano In America Però è il bel nome Mi fa ride Fa ride Ma non dovrebbe far ride Se ci penso C'è Alfredo C'è il caldo Ma zazzo C'è sabora al caida In realtà Che che Già eri tu Già ma che hai sbagliato Su quel muro Ma no Marzo Ho fatto tipo Ce l'ho mandato uno addosso E poi tipo Non si sa come Mi sono salvato Le immagini in un mondo In un metaverso Dove Messi è sul Zazzo Zazzo ma perché Porco di Dio Però le sto attaccate Non è meme Come Rona Eh questa no Messa Pensa che questa no Già ma No no Tancata Ridolfo Ma Ridolfo Mo Mo Ridolfo Famo un attimo Cia in chat Ove la mamma mia Si m'ha lasciato Non ti potrò Scordare Casi È una caccia all'uomo Ho notato effettivamente Che mi sembra abbastanza Una caccia all'uomo Questa partita Ah ok Va bene va bene va bene Marco mi cerchi Si abbrichella Che filo grazie E li banni Direttamente Ah le bottino Sta qua È cascato L'hanno frullato di sotto Non posso non dire Che sto godendo Come un maiale Ecco quest'altro Ah Lele che si è frullato Non posso non dire Che sto godendo Come Ah questi Si sono menati Non posso non dire Che sto godendo Come un maiale Easy Easy Questo calma piatta Non posso non dire Che sto godendo Come un maiale Ez Faccio vedere Beh Ci hanno provato eh Hai capito Ci hanno provato Bravi bravi Apprezzo apprezzo L'audacia L'audacity L'apprezzo Ma non ce l'avete fatta Top 3 Allora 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 Allora